preghiera a santa teresa di gesù bambino nel lume del padre del figlio e dello spirito santo amen cara piccola teresa di gesù bambino grande santa del puro amor di dio vengo oggi a confidarti il mio ardente desiderio sì molto umile vengo a sollecitare la tua potente intercessione per la grazia seguente esprimere la grazia poco tempo prima di morire hai chiesto a dio di poter trascorrere il cielo facendo del bene sulla terra hai anche promesso di spandere su di noi i piccoli una pioggia di rose il signore ha esaudito la tua preghiera migliaia di tuoi devoti testimoniano di aver beneficiato della tua protezione forte di questa certezza che tu non rigetti i piccoli e gli afflitti vengo con fiducia a sollecitare il tuo aiuto intercidi per me presso il tuo sposo crocifisso e glorioso digli il mio desiderio egli ti ascolterà perché tu non gli hai mai rifiutato nulla sulla terra piccola teresa vittima d'amore per il signore patrona delle missioni modello delle anime semplici e confidenti mi rivolgo a te come una grande sorella molto potente e amorevolissima ottienimi la grazia che ti chiedo se è questa la volontà di dio si benedetta piccola teresa per tutto il bene che hai fatto e continui a fare alle anime fino alla fine del mondo se si mille volte benedetta e ringraziata perché così ci fai toccare la bontà e la misericordia del nostro dio amen nel nome del padre e del figlio e dello spirito santo amen